Buonasera, benvenuti a TG Sicilia, vediamo insieme i principali titoli. L'irrigazione nei campi in Sicilia ha i giorni contati, 3 settimane ancora e non vi sarà più acqua per l'agricoltura nel centro-sud. Lo dicono gli esperti dell'Associazione dei Consorzi di Bacino. A Licata è in arrivo la nave Ticino della Marina Italiana per rifornire di acqua il territorio agrigentino. La Regione quindi tenta un aiuto al comparto agricolo con un emendamento all'ARS per l'esonero del pagamento per l'irrigazione di soccorso. Il ministro Musumeci intanto accusa contro la siccità utilizzato solo il 30% dei fondi. La donna trovata impiccata a Fondachello si fa strada, l'ipotesi del femminicidio, l'autopsia chiarirà il tragico caso. Il blitz contro Cosa Nostra Catanese che ha portato all'arresto del nuovo boss e dei suoi giovani complici, ma a pilotare gli affari della mafia era sempre il padrino che comandava con il telefonino dal carcere. Ancora nuove figure di imprenditori collusi con la mafia. Andiamo a Palermo. Qua l'università avanza nella classifica del Censis, è quarta tra i mega atenei italiani, ottimi risultati in comunicazioni e servizi digitali. I bronzi di Riaci potrebbero essere in realtà di Siracusa, è la clamorosa scoperta di un gruppo di studiosi che ha analizzato la composizione delle giunture delle statue. Sarebbero state saldate proprio nella città siciliana. Calciomercato, sono giorni caldissimi per le siciliane, diverse le trattative in bilico, soprattutto per Catania e Palermo. Il Messina prova ad accelerare per la costruzione della squadra. Bentrovati. Fra 3 settimane niente acqua per irrigare i terreni della Sicilia. A lanciare l'allarme siccità nell'isola è l'Associazione dei Consorzi di Bacino. A Licata è in arrivo la nave Ticino della Marina Italiana per rifornire di acqua il territorio agrigentino. A Caltanissetta i cittadini comprano l'acqua dalle autobotti. Sentiamo il punto da Davide Sardo. In Sicilia gli esperti del settore sono bravi nelle stime. Hanno previsto esattamente le date in cui si sarebbero prosciugati Pergusa, Ogliastro e Fanaco. Adesso l'ANBI, l'Associazione dei Consorzi di Bacino, lancia un altro allarme che è una previsione da brivido. 3 settimane ancora e non vi sarà più acqua per l'agricoltura nel centro-sud. Il report descrive una situazione particolarmente grave per Puglia, Abruzzo e Sicilia, dove gli invasi sono quasi vuoti. In Sicilia, dove non piove da mesi, sono prosciugati il 20% degli invasi. 6 bacini su 30 non hanno più acqua utilizzabile, altri 6 hanno disponibile meno di 1 milione di metri cubi e 4 meno di 2 milioni. Nel 2023 i volumi d'acqua si sono ridotti del 50%. Gela non beneficerà di irrigazioni. I comuni della provincia di Caltanissetta sono serviti col contagocce. Nel capoluogo circolano più autobotti che autobus e il sindaco chiede ai cittadini di consegnare i pozzi privati. Ad Enna l'acqua potabile è erogata un giorno sì e 2 no. Nel Ragusano le sorgenti sono quasi prosciugate, come pure a Messina. L'acqua è razionata anche a Palermo. Nell'Agrigentino si tenta disperatamente di salvare gli agrumeti racimolando acqua ovunque zampilli. Nelle case invece l'acqua è accolta fino a 2 volte al mese e per poche ore. Legambiente invoca dalle istituzioni correttezza ed equità tra i cittadini. Tutti devono essere destinatari delle stesse quantità d'acqua e non come avviene adesso con gravi disparità di trattamento. Ed è attesa al porto di Licata la nave Ticino della Marina Italiana per rifornire di acqua potabile i comuni in gravissima emergenza idrica. Altre città dell'isola hanno già prenotato la nave battezzata dei Miracoli. E 3.500 firme per realizzare un dissalatore a Licata nell'Agrigentino le ha portate oggi all'ARS il deputato del Movimento 5 Stelle Angelo Cambiano. Ci vogliono 4 settimane per consegnare un impianto per un costo di poco più di 1 milione di euro, appena lo 0,% del valore dell'intera manovra. Venerdì, ha detto Cambiano, arriverà una nave cisterna, lo abbiamo sentito, che sarà pagata con i soldi dei contribuenti. Siamo tornati indietro di 80 anni. Arriva
L'esenzione dalle bollette idriche, rimaniamo in tema siccità per gli agricoltori forniti dai consorzi di bonifica in Sicilia. Non dovranno pagare le irrigazioni dell'emergenza nel 2024, le pagherà dunque la Regione. I soldi vengono dal tesoretto, il cui uso è in discussione all'ARS, ma il nuovo intervento di Schifani non basta ancora perché la siccità è severa. Intanto il ministro Musumeci polemizza sul ritardo nell'uso delle risorse per l'emergenza. Manlio Viola. Gli agricoltori colpiti dalla crisi idrica non dovranno pagare i consorzi di bonifica per le irrigazioni d'emergenza che si stanno mettendo in atto per salvare i raccolti, e questo per tutto il 2024. Sarà la Regione siciliana a farsi carico anche di questi costi e di pagare i consorzi di bonifica. È quanto prevede un emendamento a firma del Presidente della Regione Renato Schifani alla mini finanziaria in discussione all'ARS. Dal tesoretto di 160 milioni dunque bisognerà ricavare le somme per pagare i consorzi di bonifica che forniscono l'acqua ai campi. Per questa agevolazione, valida per tutto l'anno, sono previsti 10 milioni di euro al momento. Si tratta di un ulteriore sforzo del governo della regione, dice Schifani, per sostenere chi sta pagando un grande prezzo a causa della siccità senza precedenti nella nostra regione. Intanto oggi pomeriggio si è riunita la cabina di regia per l'emergenza idrica, che si incontra ormai praticamente a giorni alterni. Sul tavolo le richieste degli allevatori che necessitano di un secondo carico di foraggio per gli animali e chiedono di velocizzare le operazioni di depurazione di acque e reflue da usare per irrigare. Prosegue nel frattempo la polemica sull'uso dei fondi per l'emergenza. Da Roma il ministro della Protezione Civile Nello Musumeci attacca comuni e regioni che avrebbero speso solo il 30% dei fondi stanziati, che valgono nel complesso 1 miliardo e 200 milioni. Ma a rispondergli non solo le istituzioni, è il segretario del PD Anthony Barbagallo, secondo il quale il ministro predica bene ma razzola male, perché i ritardi partono dalla mancata approvazione del piano per la gestione idrica, che risale a quando il presidente della Sicilia era lui. L'altra emergenza di Palermo è quella dell'immondizia. Palermo è assediata dai rifiuti, la RAP al lavoro per provare a recuperare l'immondizia sovrasta strade e marciapiedi, e non mancano i roghi. Sentiamo Marco Gullà. Ancora rifiuti per strada, ancora emergenza. A Palermo soprattutto le periferie annaspano tra l'immondizia. Il tutto a causa dei problemi alla discarica di Bellolampo e all'ormai atavica mancanza di personale da parte della RAP, che prova a fare il possibile per accelerare nella raccolta. Inoltre l'azienda non può più garantire lo straordinario a causa della mancanza di fondi. In qualche modo la RAP lavora anche la notte per ripulire alcune strade come via Mater Dolorosa, via Camarina, via Jack London, via Caduti sul Lavoro, via Papini, via Collo di via Lanza di Scalè e via Castellana. Immondizia dovunque e proteste da parte dei residenti esasperati dal cattivo odore, alimentato anche dal forte caldo e da topi e scarafaggi a contatto con i rifiuti. A Ballarò molti residenti devono tenere chiuse le finestre proprio per evitare che animali possano poi intrufolarsi in casa, approfittando della montagna di pattume che sovrasta alcune strade. Altre squadre di lavoratori RAP interverranno a breve nel quartiere Falsomiele Sperone e poi in viale Regione Siciliana, via Pietro Scaglione, viale Michelangelo, via Cartagine, via Guarnieri, via San Giorgi, via Ignazio Silvestri e infine a Tommaso Natale. Vandali in azione nella scuola Giovanni Falcone in via Nicolò Pensabene allo Zen 2 di Palermo. Il dirigente ha presentato una denuncia dopo che qualcuno è entrato nel plesso scolastico danneggiando alcuni neon, una tettoia, tagliati i cavi telefonici e rubato un albero di limone che era stato piantato in giardino. Sarà l'autopsia sul corpo della donna trovata impiccata a Fondachello nel Catanese a chiarire se si tratti di suicidio o di omicidio. Troppi i punti oscuri di questa tragedia che non convincono gli inquirenti. Emanuela Corsi. Si fa sempre più insistente l'ipotesi dell'omicidio nel caso della donna trovata impiccata a Fondachello di Mascali nel bagno di questo appartamento preso in affitto assieme al marito e ai figli di 21 e 10 anni. L'esito dell'autopsia disposta dalla Procura di Catania chiarirà definitivamente se i lividi trovati sul corpo della 38enne catanese siano collegati alla sua morte e se l'impiccagione sia stata solo una messa in scena per nascondere un omicidio. La sera precedente al ritrovamento del corpo senza vita, secondo quanto emerso, anche se sul caso c'è il massimo riservo,
Viterbo, pare che tra la donna e il marito, quarantenne catanese, ci sia stata una lite furiosa. Dopo l'uomo si sarebbe allontanato dalla casa di villeggiatura senza farvi rientro. La scoperta del cadavere è avvenuta solo nella tarda mattinata di martedì. Non è ancora chiaro chi abbia lanciato l'allarme, se una vicina o il figlio maggiore della coppia. La donna dunque avrebbe deciso di farla finita legando un foulard attorno al collo agganciato ad un appendiabiti. Una scena che però non convince del tutto gli investigatori, che fin da subito non hanno escluso altre piste oltre al suicidio. Il marito, che allo stato attuale non è indagato, è stato a lungo sentito in caserma dai carabinieri per ricostruire gli ultimi momenti trascorsi con la moglie, con la quale viveva da 20 anni. Un rapporto burrascoso, secondo alcuni conoscenti della coppia. Tanti punti oscuri di questa tragedia che, come dicevamo, potranno essere chiariti dall'esame autoptico. Un giovane di 26 anni è precipitato dal quarto piano di un'abitazione nella zona di San Papino, a Milazzo, nel Messinese. Sono intervenuti i carabinieri e i sanitari del 118. Il ragazzo è stato trasportato d'urgenza in ospedale. Le autorità stanno indagando sulla dinamica, raccogliendo testimonianze da passanti e vicini di casa. Il giovane è stato trovato a terra in una pozza di sangue dopo essere caduto sul parabrezza di un'auto sotto il balcone. Le sue condizioni sono critiche, è stato trasferito in elisoccorso al Policlinico di Messina ed è stato immediatamente intubato. Cambiamo argomento, andiamo a Catania. Il boss comandava con un telefonino dal carcere, mentre fuori c'era chi eseguiva i suoi ordini. Dopo la retata che ha decapitato Cosa Nostra del suo nuovo capo catanese e dei suoi affiliati, emergono nuove figure di imprenditori collusi con la mafia. Il comune si costituirà parte civile. Lorena Dolci. Il suo nome non si doveva neanche pronunciare. Adesso Francesco Russo, il nuovo capo di Cosa Nostra catanese, è uscito dall'ombra. Non un uomo d'onore in senso stretto, ma un imprenditore molto amico della famiglia Santapaola Ercolano. Senza fare rumore, restando appunto nell'ombra, il nome dei blitz antimafia della DDA e della polizia che ha disarticolato il clan con 25 misure cautelari. Ma il grande regista degli affari di famiglia è sempre il boss Mario Ercolano, che all'ergastolo dal carcere di Teramo continua a impartire ordini. Come fa ad avere un cellulare? Non è al 41 bis e il telefonino lo tiene un fedelissimo. Il boss comanda indisturbato, ma qualcuno lo ascolta. Sono migliaia le intercettazioni agli atti dell'inchiesta che confermano tra l'altro il business delle estorsioni. Tutti pagano e si conferma quell'inversione di tendenza che vede gli imprenditori che si rivolgono ai mafiosi per ottenere favori. Uno chiede addirittura di essere affiliato al clan. Io sono a disposizione, dice. Le ultime intercettazioni raccontano poi di una grande fibrillazione tra vecchi e giovani all'interno dell'universo mafioso diviso in vari sottogruppi. Pilastri sono quelli della stazione e di Cibali, guidati da Carmelo Strano e Carmelo Fazzo, che scalpitano. Se Russo insiste a mantenere la riservatezza, ma in un caso non esita a sparare per gambizzare, i giovani rampanti scelgono metodi più sbrigativi. Da qui liti e sparatorie contro esponenti del clan avverso. Una mafia silente degli affari che non rinuncia però al suo marchio di fabbrica, la violenza. I mafiosi stavano pensando a un omicidio, pianificato nel più moderno dei modi, con una videochiamata su Instagram. Una latitanza da uomo libero, quella di Matteo Messina Denaro. Per 30 anni il boss ha vissuto disponendo di covi, donne e denaro, e tutto a pochi passi dalle caserme dei carabinieri, come a Campobello e a Mazzara del Vallo. Laura Spanò. Sono 6 le ultime persone finite nel registro degli indagati come favoreggiatori della latitanza di Matteo Messina Denaro. Sono legate all'ultima tranche dell'inchiesta della Procura di Palermo e alla scoperta del covo nel condominio di via Castelvetrano a Mazzara, utilizzato dal boss per incontrarsi con le sue amanti, Lorena Lancieri, Laura Bonafede, ma la lista di indagati è destinata a salire ancora. Deve esserci stato l'aiuto di una fitta rete di persone devota fino alla morte al boss, se per 30 anni Messina Denaro ha potuto vivere, seppur latitante, ricercato in mezzo mondo da uomo normale, muovendosi senza alcun rischio tra Campobello, Castelvetrano e Mazzara, rivoltate in questi anni dalle forze dell'ordine. Città dove sono stati trovati alcuni dei suoi covi, tutti a poche centinaia di metri da caserme di carabinieri, quasi fosse una beffa. E poi ci sono i viaggi a Palermo ancora prima della malattia, le cene nei ristoranti, il tatuaggio, l'accesso in banca per cambiare soldi in contanti in un assegno che sarebbe servito a comprare un'auto, l'estate trascorse al mare a
Tre Fontane, le riunioni a casa dei coniugi Bonafede Lancieri con amici per il pokerino settimanale, il caffè preso al bar di Campobello, la spesa al supermercato, le passeggiate nella vicina Mazzara o Castelvetrano. Nessuno lo ha mai riconosciuto, neppure i carabinieri che lo avevano fermato qualche tempo fa a un posto di blocco. Insomma, per 30 anni ricercato, e lui, Matteo Messina Denaro, se la spassava tra Campobello e Palermo da uomo libero. Blitz, appostamenti, operazioni, arresti, e lui se ne stava beato tra i suoi solidali, sicuro che non sarebbe stato mai tradito, perché il boss sapeva che qua la mafia è stata sempre una cosa seria. Così alla fine lui, il boss, che amava il lusso e la bella vita, è riuscito a lasciare a questo mondo solo la sua verità. Dopo l'attività di martedì con alte fontane di lava, l'Etna ha continuato a borbottare e a sbuffare, lo vediamo, dando vita intorno a mezzogiorno di oggi ad una attività stromboliana dal cratere Voragine. Sporadiche esplosioni con emissione di cenere che si è dispersa in direzione sud-est. I boati sono stati avvertiti anche nei paesi pedemontani. Un flusso lavico continua a traboccare dalla Bocca Nuova ed è blandamente alimentato. Dopo questa breve impennata il tremore è rientrato sui livelli medio-bassi, ma rimane sempre la cenere dell'Etna, che continua a complicare la vita dei catanesi in una città già segnata dalla difficile situazione della raccolta rifiuti e dalla sicurezza nel centro storico. Da opposizione e commercianti un coro unanime: il sindaco trentino chieda lo stato di calamità. Desiree Ferlito. Criticità enormi che impattano pesantemente sulla vita dei cittadini oltre che sulla loro salute. L'attività eruttiva dell'Etna non dà tregua alla città, con lo spettro della caduta della cenere, la cui rimozione è diventata sempre più complicata. L'appello dell'opposizione è che il sindaco trentino chieda il riconoscimento dello stato di calamità, così da mettere la città di Catania nelle condizioni di ricevere aiuto. Serena Spoto di MPA avanza altre proposte. Affidare il servizio, per esempio, alla Catania Multiservizi, dotando la Catania Multiservizi dei mezzi per la rimozione della cenere e poter fare svolgere naturalmente il servizio all'azienda non solo sulla città di Catania ma anche nell'Interland catanese. Ad accendere gli animi un'altra questione. Dopo l'appello dell'amministrazione comunale di non parcheggiare le autovetture in determinate strade per la polizia straordinaria, sui social sono centinaia le lamentele di chi, dopo aver seguito le indicazioni di spostare la propria auto, ha ritrovato le strade ancora ricoperte o in qualche caso la cenere è solo spostata da un'altra parte della carreggiata. I sacchetti pieni di cenere raccolti dai negozianti sono ancora ai margini della strada. Città e provincia sono in ginocchio, denuncia in una nota Lorenzo Costanzo, segretario della CIDEC, Confederazione Italiana degli Esercenti e Commercianti. Trentino chieda lo stato di calamità. Le imprese sono molto preoccupate, specialmente nel campo del turismo. Ci sono molte persone che stanno addirittura lasciando le camere prenotate dei B&B. Un'estate complicata per i cittadini catanesi, vessati già dalla difficile situazione della raccolta dei rifiuti, che deturpano il centro storico già provato dal problema sicurezza. Una pista lunga 2 settimane a San Leone, frazione balneare di Agrigento. L'erosione marina ha inghiottito nuovamente la pista ciclabile appena ricostruita. Adesso saranno gli organi competenti a verificare le eventuali responsabilità. Davide Sarto. Sarebbe da dire da Natale a Santo Stefano se non fosse piena estate. 2 settimane ci sono volute dalla conclusione dei lavori di consolidamento, costati 400.000 euro, per vedere nuovamente crollare la pista ciclabile della frazione balneare di San Leone ad Agrigento al Viale delle Dune. Saranno gli organi preposti a valutare e a sanzionare eventuali responsabilità. Fatto sta che per oltre 3 mesi il Viale delle Dune è rimasto con senso di marcia alternato e con semaforo. Un sacrificio per gli utenti della strada risultato del tutto inutile. Del resto, l'erosione marina nei pressi della cosiddetta terza spiaggia è implacabile. L'acqua ha scavato ampia parte del marciapiede. A rischio cedimento è l'intera carreggiata a danno di mezzi e persone. Sul posto sono intervenute le forze dell'ordine e i vigili del fuoco che hanno già abbattuto un albero per evitare che cadesse sulla strada. Dopo un sopralluogo tecnico tra Genio Civile e Comune, la pista ciclabile è stata interdetta e transennata. L'Università di Palermo avanza nella classifica del Censis, è la 4ª fra i mega atenei italiani. Guadagnate 3 posizioni rispetto allo scorso anno, ottimi i risultati in comunicazione e servizi digitali. Marco Gullà.
L'Università di Palermo guadagna 3 posizioni e si piazza quarta nella classifica stilata dal Censis per quanto riguarda i mega atenei statali con oltre 40.000 iscritti. In testa c'è Padova, a seguire Bologna e poi la Sapienza di Roma, un successo importante per l'Ateneo palermitano che cresce anno dopo anno. È un risultato che ritengo molto importante perché è raggiunto in un arco di tempo relativamente breve, ma che è frutto di un lavoro collettivo, di una squadra che ha lavorato intensamente su alcuni temi fondamentali. In modo particolare siamo migliorati moltissimo nei servizi, cosa che è stata aggredita moltissimo dai nostri studenti. Dall'analisi degli indicatori si registra la conferma del primo posto a pari merito con Padova in comunicazione e servizi digitali, con una valutazione di 107 punti rispetto ai 103 dell'anno precedente. Oggi all'Università di Palermo è giorno di lauree, sorrisi e soddisfazione anche per il risultato ottenuto da Unità. Molto bene in questi 3 anni, ho fatto conoscenze molto belle e poi i professori sono molto dolci, comprensibili. Sono soddisfatta, rimango per la magistrale qua, quindi sì. E allora auguri. Grazie. Sicuramente c'è degli aspetti a migliorare, però in generale sì, si merita il suo 4º posto. Work in progress per arrivare nel podio nel giro di qualche anno. La società Stretto di Messina ha firmato oggi con le organizzazioni sindacali un protocollo d'intesa che definisce il contratto di lavoro per il personale dipendente. La nuova piattaforma, ha spiegato l'amministratore delegato Pietro Ciucci, è un elemento fondamentale già in questa fase di avvio del progetto del ponte sullo Stretto. E oggi è la giornata mondiale della prevenzione dell'annegamento. In tutte le spiagge Bandiera Blu, Protezione Civile e 118 hanno sensibilizzato la popolazione sull'attenzione necessaria in mare. A Marina di Ragusa anche la dimostrazione di un intervento d'emergenza. Veronica Barbarino. Presidio Marina da postazione dogana, se per favore fai arrivare tempestivamente la moto d'acqua perché c'è una persona in difficoltà a circa 250 metri dalla battigia, cambio. Davanti a bagnanti curiosi, in occasione della giornata mondiale della prevenzione dell'annegamento, lungo tutta la costa d'Italia, nelle spiagge a bandiera blu e quindi anche a Marina di Ragusa, i soccorritori della Protezione Civile e del 118 hanno messo in scena un soccorso in mare. I bagnini che sono a letto in postazione, guardando le persone in acqua, si accorgono che una persona ha delle difficoltà. Quindi prima di agire, di entrare in acqua, avvisano sempre il presidio Marina, in questo caso la nostra centrale operativa, perché con i mezzi nautici possono venire tempestivamente a dare supporto. Se non c'è necessità va tutto a buon fine e il soccorso lo espletano direttamente la postazione. Loro riportano a riva, vedono le funzioni vitali del pericolante, se è necessario chiamano il 118 per le dovute cure sanitarie, altrimenti siamo dotati anche noi di defibrillatore. Ogni annegamento è prevenibile, esistono soluzioni. È lo slogan della giornata, il cui obiettivo è informare sulla necessità di evitare gli incidenti. Le cause dell'annegamento in spiaggia sono quasi sempre un malore della vittima dovuto allo sbalzo termico, caldo-freddo con l'acqua o le condizioni non favorevoli del mare. È sempre consigliabile, prima di un rinfrescante bagno, visionare le bandiere di segnalazione sulla torretta del bagnino di salvataggio, non allontanarsi se non si sa bene nuotare e in caso di emergenza chiamare la Protezione Civile. I bronzi di Riace potrebbero essere di Siracusa, è la clamorosa scoperta di un gruppo di studiosi che ha analizzato la composizione delle giunture delle statue. Sarebbero state saldate proprio nella città aretusea, come ci racconta Francesco Aloi. I bronzi di Riace o di Siracusa? La risposta corretta sarebbe la seconda. E sì, la partita tra Calabria e Sicilia, secondo gli ultimi studi, la vincerebbe proprio la nostra regione. Prima di me l'hanno sostenuto autorevoli esponenti del mondo dell'archeologia come il grande archeologo americano Robert Ross Holloway e la grande archeologa subacquea americana Anna Margaret Ventenne, che tra gli anni 80 e 90 hanno sostenuto l'origine siciliana dei bronzi di Riace, in particolare la McKenna l'origine siracusana, avendoli individuati in Gelone e Ierone, cioè ovvero i dinomeni di Siracusa. 52 anni fa il ritrovamento delle due statue nel mare calabrese, ma nel corso del tempo più di uno studioso ha indagato sulla loro vera origine. Adesso però, con gli studi di Anselmo Madeddu e Rosolino Cirincione, con le università di Catania e Ferrara, sembra essere arrivata la conferma definitiva. Abbiamo fatto un confronto tra le terre presenti all'interno della statua
e delle terre campionate nell'area di Siracusa. Abbiamo condotto delle analisi geochimiche, prodotto dei risultati e i risultati sono sorprendentemente sovrapponibili. I famosi bronzi quindi sarebbero stati saldati ed esposti proprio a Siracusa. Nel III secolo a.C. li avrebbero trafugati i romani. E ora qualcuno si chiede, ma se sono veramente siracusani, potrebbero ritornare in Sicilia? Ci fermiamo per una pausa, tra poco il calciomercato. Ritorniamo in studio con lo sport, il calciomercato, perché sono giorni caldi per il mercato, diverse le trattative in bilico, soprattutto per Catania e Palermo. Il Messina sta accelerando per la costruzione della squadra. Francesco Triolo. Il calciomercato del Palermo vive un momento di particolare vivacità. In attesa dell'ufficialità di Pierozzi, Blin e Di Bartolo, il Palermo studia gli altri colpi per migliorare la formazione sia in entrata che in uscita. Verso l'addio Stulak, su di lui c'erano Samp, Verona e Reggiana. In difesa il primo nome Ceccherini, a centrocampo piace sempre Mazzidelli, ma su di lui c'è anche il Como. In attacco è stato chiesto al Frosinone Giuseppe Caso, ma rimane aperta la pista alla Padula col Cagliari, ma occorre attendere. Scendendo di categoria, Daniele Faggiano lo conosce bene per averlo avuto con sé al Parma. Può essere questa la chiave per aprire la porta che conduce a Roberto Inglese, l'attaccante attualmente svincolato, sul quale il Catania si è fiondato con una certa convinzione. C'è da convincere però il giocatore che in questo momento sta aspettando l'occasione giusta a scendere di categoria, e questo può farlo solo Faggiano, che lo sta corteggiando da diversi giorni. Intanto però il direttore sportivo rossazzurro è sempre sul pezzo e sta trattando anche Guido Gomez, attaccante del Crotone. Dopo Di Tacchi e Luperini, il Catania prova a fare ancora spese alla Ternana, l'obiettivo è Casasola, mentre un sondaggio è stato fatto sull'attaccante classe 2000 Davide Merola del Pescara. Il Messina in ritiro a Zafferana con una ventina di giovani e qualche over ha ufficializzato oggi il portiere Flavio Curtosì, classe 2004, per lui contratto biennale. In ritiro anche Lia, che dovrebbe essere confermato, così come Ortisi, mentre sta arrivando Samuel Blumamona, esterno offensivo di proprietà della Cremonese lo scorso anno alla Vis Pesaro. Il Trapani, che ieri ha pareggiato in amichevole con il Cosenza, ha salutato Andrea Cocco, dovrebbe tornare in Sardegna. Bene, questo era l'ultimo servizio, io vi lascio alla programmazione di Antenna Sicilia e vi auguro un buon proseguimento di serata. Arrivederci.